polpette morbidissime buone e sono fatte di lenticchie poi c'è il rosmarino, i pomodori secchi il raccio della morte aggiungo poi dei fiocchi d'avena piccoli e della fecola di patate i fiocchi d'avena ovviamente li ho presi su produs alicepizza 10 per pagare di meno otteniamo questa robetta molto appiccicosa poi facciamole palire mi viene da ridere perché con queste dosi si pangiava in due secondo la ricetta che sto seguendo due lillipuziani forse e quindi ho fatto doppia porzione doppia padella, qui facciamo un sugo di pomodoro semplice e qui un pochino d'olio e le facciamo soffriggere finché sono colorate da tutte le parti siccome sono molto fragili consiglio una paletta e non un cucchiaio per girarle oppure puoi farle saltare a mano, io non sono capace direi che ci siamo, molto bella un po' di sughetto oppure no e pronti ma voi lo direste mai che questa non è carne? si però è buona biscotti proteici però con gli zuccheri veri gli zuccheri veri me li rendono molto simpatici prese su prozi salice pizza 10 per pagare di meno però un biscotto 88 calorie che non sono pochine e 3 grammi di proteine non sono male biscotti con la P di prozi sopra griffatissimi no vabbè bravissimi crema direi che ce n'è la crema dentro non mi dispiace è vaniglia mi aspettavo un gusto un pochino più intenso tipo di olio per capirci come cacao ma invece no è molto meno e adesso inzuppiamo nell'acqua e nel latte il latte di avena perché sto infissa prima nell'acqua non si spugna ci vuole più tempo il cacao si sente di più nell'acqua nell'acqua non è niente male nell'avena non si spugna minimamente meglio l'acqua perché non assorbe si amminisce e basta dunque un ottimo biscotto sono contenta il zuppato è un po' meglio perché diventa più morbido il sapore è uguale quindi tanto vale l'acqua perché non assorbe il sapore del latte dunque è buono e mani ancora uno io do un bel lotto la mia bocca non è bombardata dallo stesso zucchero dell'orio di solito mi fa male la bocca dopo che mangio l'orio qua sono al terzo biscotto sono contenta e mi piacciono però mossi bravo bravo prodis bravo mi piace